Siamo conosciuti in campeggio, un campeggio cristiano in Emilia-Romagna, e eravamo nella stessa squadra, nello stesso team, e lentamente ci siamo cominciati a piacere a conoscerci. Eravamo seduti in alto, laterale alle cascate, e mi stava facendo delle foto. A un certo punto io mi ero messa in posa per fare apposta delle foto. Mi giro per dirgli se le stava facendo o meno e me lo trovo in ginocchio. In ginocchio che mi ha chiesto di sposarmi, è stato bellissimo. Con il panorama delle cascate, tutto perfetto. Ah, Lilly, ti prometto che cercherò in ogni modo di renderti felice, in ogni modo di curarti, in ogni modo di proteggerti, in ogni modo di farti sorridere. Ma non ti prometto che ti sarò per sempre accanto, che mi prenderò cura di te e che ti farò sempre sentire amato. Sono la testimone della sposa, Lilly e Manu, vi amo di bene e vi auguro il meglio. Io sono Benny, l'amico di Manu, il testimone, e Che niente, gli sono auguri. contento. Io gli auguro una vita felicissima, ma so già che con questa coppia sarà fantastico, è già troppo che stiamo aspettando. Oggi finalmente il matrimonio si realizza. L'abbiamo atteso con pazienza e perseveranza. Riflettendo ora su quest'ultima parola, conoscere, mi rendo conto che ad oggi non ho ancora finito di conoscerti. Infatti, dal ragazzo di 16 anni che ho incontrato quell'estate, tutto è cambiato. Sei maturato caratterialmente, il tuo pensiero si è modificato. Ed anche spiritualmente sei diverso. Ho incontrato nel 2011 la prima volta un ragazzo e lo sto sposando un uomo. Ti prometto che chiederò aiuto a Dio per amarti ogni giorno, per esserti fedele ogni giorno, per onorarti e servirti ogni momento della nostra vita. E ti prometto che pregherò per noi ogni giorno, affinché i nostri cuori siano sempre per Dio e che mai le nostre vite si allontanino da Lui.
ti ho amato, ti amo e ti amerò per sempre, con l'aiuto di Dio. Crispi. Finalmente ci siamo. Il giorno che abbiamo tanto aspettato è arrivato. Il nostro sogno di stare per sempre insieme si sta per avverare. Grazie per essere sempre stato al mio fianco, per avermi fatto sentire unico e apprezzato, per avermi fatto la spalla e per avermi dato amore senza chiedere nulla in cambio. Ti prometto che proverò ad essere ogni giorno il tuo principe azzurro, il tuo migliore amico e un buon pastore per la nostra famiglia. Tenterò di darti tutto l'aiuto, l'attenzione e l'amore che una principessa come te si merita. Ti prometto che cercherò di essere paziente, amorevole e di non farti mai perdere il tuo meraviglioso sorriso. Ti amo con tutto il mio cuore e non vedo l'ora di incominciare questo nuovo viaggio insieme alla più grande compagna che il Signore mi ha mai potuto donare. Allora, sulla base di queste promesse vi dichiariamo marito e moglie. Potete scambiarvi adesso gli anelli. Don't see what I see, but every time she asks me, do